Tu sei per me la più bella del mondo e un amore profondo Io la devo mettere comunque la spilla dietro perché se non puoi uscire così Io sai che cosa ne metto io Carla? Dopo, per ora ci mettiamo uno spillo, poi dopo ci metto uno spillo gioielli, capito? Come quella farfalla come che la metti a Elena unica e la basilica Perché tanto comunque a tutte quante è venuto Cioè non è che lei, anzi tu sei alta Mi piace che noi non ci stiamo cambiando E non è che lei, non è che lei, non è che lei, non è che lei Sì, vicino alla mia, questa è la mia, subito l'esterno, vedi Vieni con me E tu lo sai Ciao Ciao Come va? Bene bene, a te come vai? Voce alata? Sì Sì Ciao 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 Come va? Sì Adesso indosserei qualche abito, vero? Sì Come ti chiami? Miriam Ok, Miriam Tu? Bruno Bruna Bruna Imone Complimenti Miriam, sei bellissima Grazie Grazie Ok Questa è la cosa che dice a tutti i guardi No, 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 sono quelle bellissime come te Grazie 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 Non c'è Grazie Mamma dimmi il Gigi Dag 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 Ma perché? Ma guarda E' possibile che le piante? Avanzi un po', avanzi, avanzi Poi i piedi non piedi, guarda Però diciamo come dice lui Effettivamente la ragione Io Eh, un attimo l'esposito Facciamo un attimo il finale Come si chiami? Martina Faccio in questa Il schermo Stai da dio? No Sì, ma faccio in questo reggio Per il mio Stai da dio? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.